Pino De Maio, studioso e interprete della canzone napoletana, ha rinnovato il suo consueto appuntamento annuale con il pubblico. Itinerario musicale attraverso vari momenti della storia della canzone napoletana. Lo si percorre in Locunto dello canto napolitano, lo spettacolo che Pino De Maio ha presentato al Teatro Acacia di Napoli. Come dice lo stesso autore, si tratta di un cocktail di canto, poesia e prosa, frutto di un attento lavoro di ricerca. Voce narrante di questo viaggio immaginario è Rosaria De Cicco, che Pino De Maio ha chiamato a fare da filo conduttore fra gli interventi canori. Anche De Maio non si limita a cantare, ma dà vita ad una galleria di personaggi tipici della tradizione napoletana, da Masaniello a Pulcinella. De Maio apre lo spettacolo con Iesce Sole e ci fa ripercorrere di secolo in secolo, dal 200 ad oggi, le tappe più importanti della melodia napoletana. Col consueto garbo e con la sua voce armoniosa, spazia tra canzoni di Bovio, di Giacomo, Gambardella, Viviani. All'insegna del gusto, della misura e della semplicità, Pino De Maio dimostra di saper creare le atmosfere giuste anche grazie alla sua presenza scenica.